si corre in coda, si rallenta in vetta. Questa è la 13ª giornata del campionato di Lega Pro Girone C, che vede ancora la Juve Stabia capolista, che impatta 1-1 a Caserta. Va avanti la formazione di casa con Corrado nel derby tutto campano. Il pari arriva al 77esimo con il gol di Mastalli. Non vince da un mese il Lecce, che pareggia 1-1 contro il Cosenza al Via del Mare. Avanti la formazione ospite con Gambino alla mezz'ora, pari al 65esimo da parte di Mancosu. Stesso risultato, sia 1-1 tra Paganese e Foggia, con gli ospiti in vantaggio al sesto con Sarno. Il pari al 43esimo da parte di Camilleri. Paganese in salute, Foggia che come il Lecce e il Matera non ne approfittano del pari della Juve Stabia. Matera e Fondi infatti pareggiano 0-0 e si dividono la posta in palio. In coda si corre come il Melfi batte 3-0 una Regina in supercrisi. Tutto accade nel secondo tempo, i gol di Laezza al 66esimo, Gammone al 71esimo e De Vena sul rigore al 75esimo. Incredibile invece il derby tra Siracusa e Akragas. In Sicilia l'Akragas va avanti 2-0 grazie alle reti di Gomez e Cocis. Il Siracusa accorcia le distanze con Turati al 36esimo e poi Catania ancora una volta super protagonista al 39esimo del gol del pareggio. Sorpasso di Valenti al 70esimo e Lela Catania firma la doppietta al 76esimo. 4-2 tra Siracusa ed Akragas, 3-1 tra Catania e Catanzaro, con il Catania avanti con Biagianti al secondo minuto, pari del Catanzaro di Tavares. I gol di Mazzarani e di Grazia sanciscono il definitivo 3-1, Catanzaro ultimo in classifica. Messina e Fidelisandria finisce 1-1, Fidelis avanti al 22esimo con Cruz, il pari sul rigore al 64esimo da parte di Pozzebon. La sorpresa della giornata invece è a Monopoli, con la Vibonese che batte 2-0 i padroni di casa pugliesi. Cogliati al settimo e Leonetti al primo minuto di recupero fissano il colpo gobbo da parte della formazione calabrese. Il derby pugliese, il Monday Night, va alla Virtus Francavilla, che si impone per 3-2. Avanti il Francavilla con Zola al 16esimo minuto. Il pareggio arriva al 21esimo ed è un autogol di Idda. Ma il Francavilla va in vantaggio inizio ripresa con Prezioso e addirittura trova il gol del 3-1 proprio con Idda. Per il Taranto un rigore di Bollino conquistato dallo stesso giocatore non serve per evitare la sconfitta.